è pazza proprio come sua madre proprio come tutta la sua maledetta razza la razza sapete non è cosa da poco è il marchio il codice identificativo non può mentire e non si smentisce mai ebbene sì ce l'hanno messa tutta ma il sangue è sangue questi bambini vanno raddrizzati dicevano devono essere perlomeno reintrodotti riducendo al minimo i danni gente generosa e benevola potrà rieducarli risanarli se ci riuscirà sono nata semplicemente dalla madre sbagliata forse sono nata dalla comunità sbagliata nomade zingara genish di pelle bianchissima sono una zingara bianca e lo sarò sempre anche con i capelli tagliati le unghie curate vestiti e atteggiamenti composti non sarò mai conforme alla norma condannata insieme alla mia razza all'estinzione sono stata talmente insolente che sono sopravvissuta portandomi dietro il bagaglio di tutte le mie ombre e di tutte le mie macchie comportamento ereditario criminale lo hanno definito del resto cosa ci si può aspettare da una bambina di strada da un'orfana contro il suo volere integrata a pieno titolo nel programma svizzero degli enfants della gran route nata in rituali di danze malsane e sconosciute discendente da spiriti erranti nomadi come le loro menti fedeli solo nei loro continui spostamenti promiscui con le loro abitudini sessuali riprovevoli folli come le loro visioni di spazi sempre mutevoli questi bambini devono essere sterilizzati non c'è scelta dobbiamo bloccare il susseguirsi di questi episodi indegni che la loro eredità non trovi beneficiari genetici io per burla divina ho partorito sono stata una delle poche bambine che scampata la sterilizzazione ho generato vita ma la mia bambina mi fu subito tolta di lì a poco sono caduta nel baratro della follia nel sottoscala umido e nascosto dei manicomi nel vuoto artificiale degli elettroshock sono passata per il carcere per la più nera alienazione sono stata un numero carico di disprezzo ribellione odio soffocato rabbia urlata mangiata respirata e vomitata vi aspettavate cose diverse da una zingara pazza dite la verità abbiate il coraggio la risposta è no ebbene sia quello che voi volete tanto vale così sia dimenticavo di dire che ovviamente la tanto blasonata giusta razza lì già retta e rigorosa specie che risana le paludi umane non conformi alle leggi da lei generate non sia fatta scrupolo di approfittarsi di me e del mio indecente corpo del resto chi avrebbe mai protestato nessuno avrebbe mai avuto niente da ridire tutto sommato si sa è una zingara cosa vi aspettavate anche questo è stato privilegio con prepotenza preso dalla pro juventute dal doveroso programma di bonifica sociale o genetico la moderna svizzera ha presentato le sue scuse solo negli anni 80 una spirale di dolore finito all'omertà dei venti nessuno può cancellare ciò che sei l'anima non si riprogramma e non si piega le folli strategie razziali noi siamo sogni desideri istinti siamo animali nel nostro essere sono mariella mer scrittrice e poetessa di etnia genisch sono una dei tanti bambini svizzeri che dagli anni venti agli anni settanta furono condannati a piegarsi alla vergogna delle leggi razziali e sono sopravvissuta nonostante tutto sono sopravvissuta sì al buio al dolore al distacco alla solitudine mi sono aggrappata all'istinto mi sono fatta animale ho combattuto l'invincibile ho nascosto i miei sentimenti sotto la neve del mondo nel cuore del bosco più fitto e impenetrabile ho lulato alla luna e reclamato i miei voleri le impronte del mio passo nomade sono coperte da foglie morte nessuno sposti quelle foglie nessuno sciolga quella neve sono rimasta io a brandelli ma io lupo ferito al quale è stato ingiustamente tolto il suo branco spesso canta il lupo nel mio sangue e allora l'anima mia si apre in una lingua straniera luce dico allora luce di lupo dico e che non venga nessuno a tagliarmi i capelli a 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